tesoro, vieni qui. Guarda cosa ho fatto. L'hai fatti tu? Sì. Anche questo. Aspetta, aspetta. Questi siamo noi? Sì. E questa è casa nostra, vero? Sei bravissima. Monique, perché non vai di là a farne un altro, va bene? Io non mangio. Devo uscire. Dobbiamo trovarci al centro di raccolta per l'assegnazione degli incarichi. Sono Tuzio, Gusten. Hai sentito la radio? Dicono di ammazzare tutte le donne Tuzzi e i loro mariti traditori. E me l'ha promesso. E tutti i fedi di tuo cugino. E questo è il tuo piano? Quale scelta abbiamo? Continuare a comprare il suo silenzio. Ecco il mio unico piano. E fare tutto quello che mi ordina di fare, tutto. Sono suo cugino, siamo cresciuti insieme. Non ti toccheranno, Yolanda. Lui ha promesso che i miliziani non verranno a sapere. Erano qui anche oggi. Gli uomini di tuo cugino Emil sono venuti per i nostri vicini e li hanno portati via! Sarà la nostra famiglia, Yolanda. Dobbiamo pensare a noi. Noi non possiamo fare niente per gli altri. Credevo che tu fossi diverso. Ti sbagliavi. Ciao Monique, che bella che sei. Ciao. Che bei disegni che fai. La mamma è in casa? Ciao Yolanda. Ciao. Ciao Yolanda. Volevo chiederti se avevi un po' di latte di capra per i miei bambini. E mi hanno smesso di farlo, sai, la confusione per le strade e tutto il resto. No, mi dispiace. Ma forse sono solo spaventate. La piccola deve essersi ferita la zampa. Ho provato con un po' di unguento, ma niente. Forse la mamma è nervosa per questo. Camminare le fa male, così l'abbiamo legata. Ma forse è peggio. Io dico che c'è troppa confusione e gli animali si spaventano. Poveri, non c'è pace neppure per loro. Mi dispiace, ma non ho latte in questo momento. Fa lo stesso, proverò a chiedere più avanti. Grazie comunque, Yolanda. Stammi bene. Grazie, Yolanda. Arrivederci. Arrivederci. Lasciaci stare! Non toccare mia figlia! Non troppo vitta! Non gridare, o ti troveranno. Vieni con me. Vieni con me, ti dico! Dammi prendere l'acqua. Sì, mamma. Buongiorno, Yolanda. Dove hai messo tuo uomo? Il mio bravo cuginetto Fabbro. Sei una gran bella donna, lo sai, Yolanda. Ho sempre pensato. Se lui paga,
La bocca resta chiusa, la bocca resta chiusa. Se lui non paga... Emilia, lasciaci in pace. Hai sentito cosa dice la radio? Fate sentire alle cagne tuzzi come i veri Utu sanno fottere. Mi fai schifo! Lasciami! Anche io sono Tuzzi. Tuzzi? Sì, Tuzzi, come te. Perché non sei scappata? Che cosa ci fai ancora qui? Mio marito, Gusten, è Utu. E hanno detto che a me non faranno niente. Perché lui è coi miliziani. Ma lui è diverso. E io lo so. Fallo bere alla piccola. La farà stare meglio. Non far piangere la bambina. Mio marito è uscito. Allo spaccio sono arrivati dei medicinali. Tieni, spero che vadano bene. Dovrebbero bastare per qualche giorno. Ma ne troveremo dell'altra. Grazie, grazie. C'è anche un altro regalo. Questi sono per Sofì. Grazie. Posso andare a disegnare? Va bene. Voglio fare vedere a papà i disegni che ho fatto. Monique. Mettili qui, lasciali qui. Papà finisce di mangiare e poi ci guarda. Ma papà! Monique!
Lo sapevo che eri diverso. Questa è la storia di chi decise di fare la cosa giusta. Anche quando tutto il mondo scelse di voltarsi dall'altra parte. Di chi capì finalmente perché cosa valga la pena lottare. Ma come, non hai sentito? Alla radio parlano di tanti che hanno preso il documento e l'hanno buttato nel fuoco. E poi dicono, io sono Hutu. Invece non è vero. C'è qualcuno in casa tua che piange? No, nessuno. Ti giuro che io lo sento. Ma no. Viene da casa tua. Deve essere Monique. Ultimamente è un po' capricciosa. Vado a vedere. Arrivederci, Yolanda. Ehi! Questa sei tu? Come sta la bambina? Sta bene. E dormi come un angelo. La bambina sta bene. Il suo sangue è Hutu. È il sangue del padre quello che decide. Se tu sei Hutu, Monique è Hutu. Che cosa vuoi, Emile? Il problema è la madre. Emile, avevi promesso che ci avresti lasciato in pace. Non devi avere paura di niente. Sono pur sempre tuo cugino. Per favore, Emile. Ehi, tranquillo. Sono solo passato a salutarvi. Stavo discutendo con tua moglie su quanto sia a volte difficile mantenere un segreto. Voi cominciate ad averne troppi per i miei gusti. La collina è piccola e la gente parla. I patti sono patti. Tu paghi e io non parlo, giusto? Ed io comincio ad avere troppe cose di cui non parlare. Non ci sono più case da svaligiare. Io non trovo più niente. Niente di niente. Niente? Niente! Niente? E continui a comprare roba al negozio di Gustav. Addirittura medicinale per la zia malata. Quale zia malata, quest'anno? Quale? Tranquillo, Emile. Io sono certo di poter trovare qualcosa. Qualcosa? Sì, sì, soldi. Magari anche qualche bottiglia di whisky. 10.000 franchi ruandesi. E li voglio domani. Augustin, chiedi per favore a tuo cugino di uscire da casa nostra. Monique sta dormendo. Fai stare zitta tua moglie. Augustin, voglio tuo cugino fuori da casa nostra. Fai stare zitta questa puttana tutta. Lascia stare. Fa quello che dico io, tua moglie muore. I giochi sono finiti, Augustin. Ora basta. Domani sei a caccia con noi nelle paludi. Mi ero illuso di poterne stare fuori. Di poter salvare la mia famiglia. Ma è tutto inutile. Yolanda, io non voglio uccidere nessuno. Ma se voglio salvare te, Monique, che altro posso fare? Io non ho altra scelta. È la notte più lunga della mia vita. Rivedere quell'uomo. Il suo volto. Non riesco a cancellare dagli occhi la notte alla barricata. Che speranza resta ora per me e la mia bambina? Ci sono momenti che vorresti non arrivassero mai. E sai che qualunque cosa sceglierai, niente potrà più essere come prima.
Oggi quel momento è arrivato. Yolanda, tu e Monique siete la cosa più importante, l'unica che conta davvero. Questo è tutto ciò che so. Yolanda, ti posso aiutare? Sì, grazie. Sophie, fai vedere il tuo disegno a Monique. È bellissimo. Yolanda, vieni fuori un momento! Guarda chi ti abbiamo riportato! Dammi la bambina. Cosa? La bambina, passami Monique, la terrò in soffitta. Tranquilla, vogliono soltanto spaventarci. Non succederà nulla. Yolanda, dammi la bambina. Ecco qui la nostra bella famiglia. Lasciale starmi! Lasciale stare! Oh! La bella Yolanda. Sei sempre più bella. Che peccato che tu sia una lurida cagnatuzzi. Yolanda, stai zitto! Sarebbe stato tutto così semplice, Yolanda. Dicono che stai nascondendo dai tuzzi, Yolanda, vero? Dimmi dove nascondi i tuzzi, Yolanda. Vattene via, Yolanda! Vattene via! L'unico scarafaggio!
uccidi tu per tuo figlio, cugino. Questo sangue è mutuo.